Buongiorno a tutti ragazzi, ultimamente sul canale qualche mio iscritto mi aveva fatto una domanda che un'eruzione vulcanica molto potente potrebbe secondo lui causare una nuova glaciazione? Beh, la risposta ragazzi è che le eruzioni vulcaniche quando sono di grandi entità possono innescare cambiamenti della temperatura, questo sì, però quando poi la risposta è può innescare una nuova glaciazione, la risposta ragazzi è no, perché un'era glaciale è un fenomeno che si svolge per un periodo molto lungo, cioè migliaia, centinaia, migliaia di anni o addirittura milioni di anni, in cui la temperatura globale scende abbastanza da consentire il ghiaccio di diffondersi ovunque. Ciao Danny, tutto bene? Diciamo che vale, questo qui l'ho detto un sacco di volte, però non può causare un'era glaciale, cioè vi spiego in effetti. Può causare ad esempio che per 2-3 anni non ci siano estati, cioè si ha un abbassamento della temperatura globale del pianeta. Cioè per 2-3 anni saremo senza estate, faccio un esempio, come nel 1816 che una forte eruzione fece perdere diciamo, un'estate, in effetti non ci fu, quindi ci furono 2 anni che le temperature furono molto basse, quindi non è che il vulcano fa l'era glaciale a livello di centinaia di anni, anche se 2 o 3 vulcani molto forti eruttano fortemente, possiamo stare 4-5 anni con temperature molto basse, no che ci sta il ghiaccio oppure che ci sta arrivando una nuova era glaciale. Che poi può succedere ragazzi che l'unico motivo che può succedere è che a parte tutte le eruzioni dei vulcani poi ci sia il minimo di Mander, allora la cosa cambia, cioè non è che però ci saranno milioni di anni di freddo, cioè capiterà questo, quello è un ciclo di 11 anni in effetti il minimo di Mander, cioè il sole ogni 11 anni va in letargo come sta succedendo adesso, quindi non è che ci ghiacciamo come il film che abbiamo visto tutti, parliamoci chiaro, quello dove si congela tutto all'istante, quella è fantasia, quelle sono altre cose, quindi non succederà nulla di questo. Può succedere che per 4-5 anni, grazie all'eruzione di vulcani e al famoso minimo cede solare, si possono avere 4-5 stati a livello che si sta fresco in effetti perché il sole è debole, poi l'eruzione vulcanica ha fatto questo strato tra l'atmosfera e il sole e quindi si abbassa la temperatura di qualche diciamo 3-4 gradi, 5 gradi, ma non di più ragazzi, non pensare che arriveremo a meno 20 o meno 30 qui in Italia, che ne so, se in estate qui arriva a 40, ti faccio l'esempio, l'anno prossimo se ci sarà una cosa di questa potremo stare a 27, 28 gradi, 30 gradi, ma non a più a 40, cioè in effetti avremo un'estate fredda per 3-4 anni, poi dipenderà sempre da quanti vulcani, oppure se è un vulcano. Allora, nel 1816 il vulcano in Perù eruttò forte e per 2 anni non ci fu l'estate in quel luogo lì però, non in tutto il mondo, perché non fu così forte da farlo a livello globale. Diciamo che in Perù per 2 anni non si ebbe l'estate, diciamo così. Quindi immaginiamo che lo Yellowstone oppure i Campi Flegrei lo facciano, oppure il Vesuvio, faccio un esempio, diciamo fanno questa eruzione forte. A parte che farebbero un casino perché questi qua sono super vulcani, però ammettiamo che il Vesuvio improvvisamente butta cenere in aria, eppure l'Etna in Sicilia, eppure qualche altro vulcano, il Pinatubo ad esempio. 3-4 vulcani forti buttano tutta questa cenere in aria. Col minimo solare che ci sta ora si può andare, diciamo ragazzi, a 2-3 estate ed fredde, ma non all'era glaciale come tante persone mi scrivono, allora ci sarà l'era glaciale, no, l'era glaciale è un'altra cosa proprio. L'era glaciale si tratta di centinaia di anni che
siccome il sole non raffredda, non riscalda, e ci sono condizioni, perché è una cosa che poi avviene naturale, non è che la facciamo noi, quindi è un evento climatico, quindi si formano strati di ghiacci, strati di ghiaccio e strati di ghiaccio, quindi è un susseguirsi. Quindi questa è proprio un'altra cosa, non è quella che diciamo noi. Quindi diciamo che se le eruzioni vulcaniche sono forti, possono influenzare il clima, abbassare la temperatura di un paio di anni, ma non di più. Qua parliamo di vulcani fatti a vulcani, però non parliamo di un vulcano così così. Ho detto il Pinatubo per dire un vulcano possente. Se in tutto il mondo, faccio un esempio, da domani 5-6 vulcani forti eruttano per, che ne so, 15-20 giorni, 30 giorni, e buttano milioni e milioni di chilometri di cenere in aria, possiamo dire che a livello globale per 2-3 anni non ci saranno più estati, diciamo, come le conosciamo. Quindi si avrà un abbassamento della temperatura sia in estate che in inverno. Ma non è detto che ne so, il ghiaccio in Italia faccia sempre a sud, forse avremo la neve in inverno, cosa che non abbiamo, diciamo, normalmente. Ma non significa che a Salerno arriveremo a meno 20 gradi. Se mai a Salerno, se succederà una cosa di questa, gennaio, perché di solito è quello il periodo più brutto per noi qua in Salerno, gennaio, febbraio, fa un po' di neve qua. 0 gradi, meno 1, questa è la temperatura. Se succedesse una cosa di questa potremmo arrivare, che ne so, meno 7, meno 8, ma non è che arriveremo a meno 40, meno 50. È normale che poi a Polo Nord e all'Artico, se arrivano a meno 40 normalmente, si arriverà a meno 47, meno 48, è normale. Quindi diciamo che la temperatura al massimo si potrebbe abbassare di qualche 5-6 gradi, ma non come dicono molti, ma viene l'era glaciale se eruttano. Quindi questa è la risposta a tutti quelli che mi hanno fatto questa domanda dell'era glaciale causata dall'eruzione dei vulcani. No ragazzi, l'era glaciale non viene, si può abbassare solo la temperatura se è fortissimo a livello anche globale, se è, diciamo, è locale, che non è molto intensa a livello locale. Cioè, che ne so, se succede in Italia per 2 anni non ci sarà un'estate forte, oppure se succede in Indonesia è uguale, sarà solo a livello locale. Se invece poi, ho detto, ripeto, 4-5 vulcani fanno il boom tutti insieme, allora sarebbe a livello globale, allora in tutto il mondo la temperatura si abbasserebbe. Questo è, non è che arriva il ghiaccio come pensiamo noi. Vabbè ragazzi, ho tolto questo sfizio a tutte queste domande che mi avevano fatto, ho fatto una ricerca, non è che me lo so inventato io, quindi ho domandato anche degli esperti climatologi prima di fare questo video, quindi non è che l'ho pensato io oppure l'ho detto io, quindi ho, diciamo, mandato un'email a qualche climatologo, a qualcuno, diciamo, che capisce di queste cose, e quindi mi ha risposto tranquillamente queste parole qua. Quindi ragazzi, vi auguro una buona giornata e ci sentiamo più tardi. Se avete qualche domanda, qualche cosa, lo scrivete sotto a qualche video, poi io, come posso, faccio il video del vostro dubbio, della vostra curiosità. Basta scrivere sotto al video che cosa volete sapere. Forse qualche video non l'avrò fatto su un argomento che vi piace. Se volete qualche argomento specifico, lo scrivete sotto ragazzi. Poi mi date un po' di tempo, perché devo prepararmi, perché non è che conosco proprio tutto, quindi se la domanda è, diciamo, non è di mia competenza, io la trovo la risposta, però giustamente datemi un po' di tempo per trovare la risposta che volete. No, niente, Moicano, i ragazzi mi avevano fatto una domanda se un vulcano può scatenare un'era glaciale, e io ho detto di no, in effetti, perché può abbassare la temperatura per 2 anni, 3 anni, poi dipende dalla sua forte eruzione, ma non innescare un'era glaciale, che è tutta un'altra cosa.
Sì, sì, ho chiamato un climatologo, ho mandato un'email, anzi, e conferma che può abbassare la temperatura a livello globale, ma non innescare diciamo, l'era glaciale. Diciamo si possono avere 2 o 3 estate che non è estate, che sono fresche. Poi dipende sempre da che eruzioni sono, se un vulcano è a livello locale. Se in questo momento 6, 7, 5, 6 vulcani potenti eruttano, allora per 5-6 anni potremmo avere, diciamo, un raffreddamento del pianeta, ma non un congelamento come si dice. L'era glaciale è un'altra cosa, dicono loro. Va bene ragazzi, ci sentiamo. Se avete qualche dubbio, qualche cosa che volete chiedere, sotto al video voi scrivete quello che la domanda, oppure un video che a voi piacerebbe che io faccia. È perché siccome nell'atmosfera, tra la troposfera e l'atmosfera, si forma questa, diciamo, come un velo, diciamo così, un velo, i raggi solari non passano attraverso questa nube che si forma, perché l'eruzione butta cenere in aria, quindi la cenere blocca, siccome è bianca, riflette il sole, quindi i raggi solari automaticamente riflettono, quindi non passano attraverso questa, diciamo, nube che si è formata, e quindi tu sai bene che il bianco riflette, quindi non attraversa, e quindi il sole automaticamente non arriva bene bene come deve arrivare sulla Terra, automaticamente si raffredda il pianeta. Questo è il concetto principale, questo niente di che. Siccome questa nube si formerà su tutto il pianeta, allora tutto il pianeta si abbasserà la temperatura. Però i raggi solari passeranno, non come devono passare, ma pochi, diciamo di poco. Va bene, ok, ciao Moicano. Ci sentiamo ragazzi, ciao, un saluto a tutti.